Ci troviamo nella cella di Sant'Antonio, ossia nel luogo in cui Sant'Antonio dimorò nel suo soggiorno qui. Alla sua morte, alcuni cittadini di Gemona versarono una cifra di denaro perché fosse costruita una cappella nel luogo in cui lui aveva dimorato. Esiste una lapide trecentesca che riporta il nome di questi benefattori che hanno voluto la costruzione di una cappella. Molte persone vengono qui a pregare perché sentono quasi fisicamente la presenza di Sant'Antonio e lo invocano con tutto il cuore. La costruzione è stata fatta in modo molto buono. In quel tempo i muratori professionisti avevano trovato un sistema antisismico di costruzione per cui alternavano, secondo una precisa griglia, i mattoni alle pietre. E di fatto nel terremoto del 1976 i danni a questa cappella sono stati limitatissimi. In questa cappella alla domenica pomeriggio si viene in processione dopo il vespero e si rivolge una preghiera a Sant'Antonio. Ne esistono moltissime naturalmente, la più famosa è il Siqueris Miracula. È una preghiera composta nel 1300 da un frate francescano tedesco e la si usava nella preghiera comune dei frati, ma tuttora i frati residenti in questo santuario la pregano ogni sera. Dice che se tu cerchi aiuto negli affanni, contro la malattia, contro la morte, contro il dolore, rivolgiti a San Antonio di Padova e i padovani ne hanno ben scoperto le virtù. Il titolo Siqueris Miracula è proprio se tu cerchi miracoli, se tu cerchi grazie. E questa preghiera è bella, è in latino, molti la conoscono a memoria, esiste naturalmente la traduzione in italiano. E noi frati, quando vengono qua i bambini delle scuole materne a visitare il santuario, ne insegniamo una molto più breve. Sant'Antonio, pensaci tu, che sei tanto caro al cuor di Gesù. Nel secolo scorso, esattamente nel 1906, scoppiò in questa cappella un incendio, forse per i ceri portati dai fedeli. E quindi la pala dell'altare, che mostra due santi frati e la Vergine degli Angeli, e più il soffitto a cassettoni in legno, sono stati ricostruiti. Nel corso dei secoli, moltissime persone affluirono qui dal Friuli, dalla Carnia, dalle valli circostanti e anche dal Veneto. E ottenendo grazie e miracoli lasciarono una testimonianza scritta. In quel tempo si usavano delle raffigurazioni di quello che era accaduto, ad esempio la guarigione miracolosa di un'ulcera o di altre malattie. La prevenzione di pericoli, ancora la salvezza in momenti drammatici. E queste tavole in legno costituiscono un piccolo patrimonio per il santuario, un patrimonio innanzitutto di fede, un patrimonio che attesta la vita in quei tempi, per cui si vedono le persone nel loro abbigliamento, nelle loro case e nella società del tempo. E quindi anche dal punto di vista storico sono una testimonianza preziosa. Ne abbiamo in vari luoghi del santuario, abbiamo una stanza piena di tavole, di cuori, di ex voto, perché le grazie sono talmente numerose che è impossibile sistemarle tutte nel santuario.